Buonasera, ben ritrovate sul mio canale, sono sempre io Gabriella in arte Briga Bijou. Stasera farò il tutorial passo a passo di questo piccolo modulino che ho chiamato Tresor. Ho già fatto forse la settimana scorsa, una decina di giorni fa, un breve tutorial, un'anteprima del tutorial fotografico, ovviamente in altri colori. E niente, stasera tutorial passo a passo. È un tutorial per principianti, è semplicissimo da eseguire, se ci riesco io, se l'ho inventato io, lo possono fare tutti. E niente, passiamo subito all'elenco dei materiali. Io vi farò il tutorial naturalmente del modulino, poi la goccia, lasciarlo come modulo semplice, metterci una monachella particolare, questo starà alla vostra fantasia. Allora, per creare questo modulino cosa serviranno? Allora, prima di tutto serviranno delle Zoliduo destra e sinistra, per ogni modulo 2 destra e 2 sinistra. Queste sono il colore che io ho utilizzato, eccole qui. Poi dopo io ho utilizzato per il centrale una candy, eccole qui, questo è il colore, che è un colore particolarissimo e cangiante, non si vede nel video ma ha delle sfumature con il viola. Poi serviranno delle Super Duo, io ho usato, questo è il codice, l'ho comprata in un negozio fisico, questo è il codice, ne serviranno mi sembra 10 per ogni modulino, sì, 10. Poi serviranno dei cipollotti, quelli 3x4, io questi mi sa che li ho presi alla fiera creativa da Filincanto. Poi servirà, per ogni modulo serviranno 2 Arcos, questo è il colore che ho utilizzato. Quasi tutti questi materiali li ho acquistati da Perline e Gioielli. Ne metto un'altra, scusatevi, mi ero dimenticata. Poi serviranno delle 15 e delle 11.0, questi sono i due colori. Metallic Amethyst Gunmetal sono le 11 e Metallic Ematite sono invece le 15.0. Poi servirà ovviamente un chiodino, io l'ho scelto color rame perché ovviamente il modulino ha questo color rame, idem per la monachella, e ho scelto questa goccia viola perché questi cipollotti e le 11 e questa candy hanno queste screziature e mi piaceva il colore. Allora partiamo subito. Io, visto che mi incarto sempre scusate il termine incarto, termine prettamente napoletano, partenopeo. Allora, ovviamente, scusate, ago e filo da tessitura, io sto usando il Caperlan, che è un filo di nylon da 0,16. Un ago penso sia della Pony, non lo so, è uno degli ultimi che sto usando, penso che sia uno della Pony numero 12. Mettete su una bella gugliata di filo, sarà 1,5 metri penso, perché è meglio che avanza e lo gettate che poi arrivate alla fine e non riuscite a fare il giro di sicurezza. Ora torniamo a noi. Visto che io mi incarto spesso, Zoliduo destra, sinistra, su e giù, cosa faccio io? Mi posiziono già in questo modo, vi mostro, ecco, mi posiziono già come devono andare, come le devo andare a inserire, così non ho problemi. Fate anche voi lo stesso, ve lo dico per praticità, allontano queste cose. E quindi cosa faccio? Inserisco un cipollotto, una Zoliduo, posizionateli proprio così, così non avete nessun tipo di problema. L'altra Zoliduo, vedete? L'altro cipollotto e metteteli sul vostro filo, portateli alla fine del filo, fate attenzione perché io quando faccio questa operazione lo sfilo tutto il filo e quindi rinfilo nuovamente. Portateli alla fine del filo, quindi vi troverete in questo modo, ok? Cosa fate poi? Inserite la candy. Secondo voi riuscirò ad inserire
la candy, ok, inserite la candy come vedete in questo modo, ok, inseritela e poi ripassate in tutte le perline che abbiamo inserito. Più facile a fare che a dire. Io adesso ecco qui, scusatemi, quindi ok, la messa a fuoco è andata, quindi ci troviamo in questo modo. Ripassiamo nuovamente in tutte le perline inserite. Io ho sempre qui tra le mani l'altro capo del filo che non ho ancora tagliato ed annodato. Quindi a questo punto, quando ho fatto il secondo giro, faccio un nodino semplicemente sempre si fa per dire. Diciamo che la parte difficile di questo tutorial è proprio questa, la parte iniziale. Quindi stringo, non tantissimo, insomma non è necessario tirare tantissimo. Faccio un altro nodino, ok, in questo modo, va bene? Quindi ho fatto un nodino qui in questo punto. Cosa faccio? Supero la candy, quindi entro nell'altro foro della candy ed ora cosa devo fare? Devo rinfilare le altre perline e faccio la stessa cosa, inserisco il cipollotto, la zoliduo, l'altra zoliduo, l'altro cipollotto, vedete? In questo modo, e rientro nell'altro foro della candy dal lato opposto. Sembro veramente un'impedita. Una cosa di una semplicità estrema e invece con la telecamera davanti risulta problematico. Ecco qui, quindi questa è la partenza. Ora anche in questo caso io mi ripasso in tutte le perline per stringere il lavoro. Sono ripassata quindi di nuovo in queste perline, risalgo di nuovo nel foro alto della candy, vedete quanto è lungo questo filo, e mi ritrovo praticamente il filo iniziale da cui sono partita, faccio un nodo, 2 e finalmente taglio. Quindi ho fatto il nodino e taglio. Ora passiamo ad inserire le perline, quindi sono uscita, metti a fuoco, sono uscita, quindi ho fatto il nodino, adesso inserisco sul lago 5 rocaille 11,0 e vado ed entro nel foro superiore della candy in questo modo. Nuovamente 5 rocaille 11,0 ed entro nell'altro foro. In questo modo, quindi sono uscita da questo foro della candy. Cosa faccio? Entro nel cipollotto, entro nelle due zoliduo, scusate ragazze, non è semplice, entro nelle due zoliduo ed esco dal cipollotto dall'altro lato.
perché dobbiamo andare ad inserire le superduo. Quindi sono uscita qui, prendo sull'ago 2 superduo, 2 superduo e lo inserisco al centro qui, in questo modo. Altre 2 superduo e dentro altre 2 superduo e dentro nel cipollotto centrale. E ripasso. Quindi lo so che la messa a fuoco non è il massimo, quindi faccio la stessa cosa anche dall'altro lato. Quindi entrerò da questo cipollotto, entrerò nelle zolidduo, uscirò da questo cipollotto, inserirò 2 superduo, entrerò nella punta, 2 superduo e mi ritroverò ad entrare in questo cipollotto ed uscirò qui al centro da questa zolidduo. Ovviamente ragazze, io non lo ripeto, però se il giro vi risulta molliccio, voi ovviamente ripassate, perché non so il filo che state utilizzando. Nel mio caso è abbastanza stabile. Se però voi ritenete opportuno di dover ripassare, ripassate tranquillamente. Ora siamo uscite, se metti a fuoco, ecco qui, dal foro qui in basso di questa zolidduo, salgo nel foro superiore di questa zolidduo ed inserisco a questo punto, bello, io mi guardo l'orecchino qua perché mi dimentico, normale amministrazione, inserisco una 11 0 ed entro nel foro superiore della prima superduo. Odio questa messa a fuoco. Ok, sono entrata nella prima, poi inserirò un cipollotto ed entrerò nell'altra superduo. Tra queste due inserirò una superduo. In questo modo, un altro cipollotto, non specifico che il cipollotto è quello 3x4 perché sono gli unici cipollotti che stiamo utilizzando, e dentro quindi nella superduo, poi inserirò una 11 0 ed entrerò nel foro superiore della zolidduo. Quindi vi mostro da vicino tutto quello che abbiamo fatto. Siamo usciti da qui, da questa zolidduo, una 11, un cipollotto, superduo, cipollotto e una 11. Ora mi trovo qui, è il momento di inserire le arcos. Poggio sul piano, potete farlo anche voi per comodità. Cosa faccio? Inserisco la superduo, inserisco l'ago, non nella superduo, nell'arcos, in questo modo. Poi cosa inserisco? Cosa inserisco? Boh, chi si ricorda? Una 11. Poggiate sul piano. Una 11. Un cipollotto ed una 11 sull'ago. Portiamole alla fine del filo e rientriamo nell'arcos e nella zolidduo. Cioè, più elementare di così non so come spiegarlo. Quindi
esco da qui, da questa Zoliduo, Arcos 11,0, cipollotto 11,0 e rientro nell'Arcos e nella Zoliduo e faccio lo stesso identico lavoro anche da quest'altro lato. Ci ritroviamo qui quando chiudete. Finalmente terminato il giro anche dall'altro lato, ci troveremo qui a questo punto. Qui sarebbe bello se uno lo vedesse. Siamo usciti dalla Zoliduo. Ora inseriamo, praticamente l'orecchino è quasi, il modulino è quasi terminato. Rientriamo nella 11. Ora dobbiamo praticamente fare il giro finale, cioè inserire le 15 e le 11 per fare questo contorno. Allora, dicevamo, siamo rientrati quindi nella 11 ed inseriamo 2 11,0 ed entriamo nel cipollotto, altre 2 11,0 ed entriamo nel foro superiore della Superduo. Altre 2 11,0 ed entriamo nel cipollotto. Altre 2 11,0, quindi sempre 2 ed entriamo nella 11. Arrivati a questo punto, sopra la Zoliduo, anziché inserire le 11, inseriremo, mamma mia, ho delle mani orribili, vabbè, non ci fate caso, io sono così, faccio di tutto con le mani, me le uccido proprio. Arrivate qui, anziché le 11 inseriremo le 15,0. Io ne inserisco 4. Non so se ho detto che sto usando tutte le rocaille della Toho, quindi sono Toho, quindi inserisco 4 rocaille 15 e mi inserisco nell'Arcos e risalgo anche in questo modo, risalgo anche nella 11. A questo punto inserisco 4 11,0 e quindi sormonto il cipollotto, rientro nella 11, rientrerò nell'Arcos e quello che ho fatto da questo lato lo farò anche dall'altro, quindi qui inserirò 4 15,0, entrerò nella 11 e poi in tutti questi intervalli 2 11,0, qui le 15 e qui le 15 e anche qui l'archetto da 4. Quindi più chiaro di così non si può. Questo è il modulino finito, inserendo anche dall'altro lato tutte le perline mancanti. Ripassate, fate un altro giro per compattare il lavoro, senza tirare però, Vediamo se riesco. Allora, il modulino è finito, sono ripassata e ho fatto qualche nodino. Ora vediamo come inserire, semplicemente non lo faccio mai vedere, la monachella. Allora, io faccio in questo modo, mai allargare il cappio in questo senso, ma sempre traslarlo. Quindi lo inserirò tra le rocaille centrali, erano 4, quindi ecco. Allora, le inserirò tra le 4 centrali e chiudo. Scusate, ma il problema è sempre lo stesso, avere questo bagarozzo davanti agli occhi e non vedere nulla. Quindi ho inserito la monachella
e dall'altro lato chiodino, inserisco. Ovviamente vi servirà una pinza a punte tonde, faccio una sorta di cappietto in questo modo, vado dall'altro lato, mi inserisco in questo spazietto, ovviamente sempre tra le due centrali, prendo nuovamente la pinza, stringo un pochino, io poi faccio direttamente con le mani perché ovviamente con le mani viene meglio, stringo un pochino, poi prendo la pinza, sempre con la telecamera davanti, prendo l'altra pinza a punte, quindi con questa conica tengo ferma e con l'altra giro 1 e 2 e faccio tipo un cappietto di gioielleria, così si dice, nodino di gioielleria, non lo so. Quindi in questo modo taglio sotto sotto, prendo nuovamente la pinza e ovviamente schiaccio. Io non prendo quella a punta piatta perché mi si gira, invece questa ziglinata per me è più semplice. Dopodiché riprendo l'orecchino tra le mani e controllo di aver fatto tutto nella maniera corretta. Sistemato, orecchino finito. E niente, spero vi sia piaciuto. E niente, se vi è piaciuto mettetemi un pollice in su, in giù evitate, come dicevano una volta dei tre. Se vi è piaciuto ditele ai vostri amici, se non vi è piaciuto fatevi i fatti vostri. Scherzi a parte, un bacione da Briga Bijou, orecchini Tresor, baci!